tema estate. Ormai, come avrete capito, siamo alla frutta, quindi questo qua, anche questo è ispirato a un frutto, al limone, infatti lo chiamerò lemonade. È sui toni appunto del giallo, verde, verde chiaro, verde scuro, insomma. Molto carino, secondo me estivissimo questo, proprio estivo al massimo. Vi dico subito cosa ho utilizzato sulle guance, la Dream Collection della Bottega Verde. E sulle labbra, per restare sempre molto colorata, visto che non lo era abbastanza sugli occhi, ho utilizzato questo qua, che è il 79 di Kiko. Un colore molto bello, molto luminoso. E sopra ci ho applicato il Max Factor Silk Gloss 408 Be Adventurous, che voi non vedrete. Sulle guance inoltre ho utilizzato anche il Pink Lady di Trucco Minerale per avere anche un po' di lustrina anche in faccia. Sostanzialmente sugli occhi ho utilizzato la shimmer, che ormai è diventata la mia migliore amica. E niente, non credo sia l'ultimo trucco tema estate, perché comunque mi sto divertendo un sacco a farli. E spero vi piaccia e seguitelo. Allora, rieccomi ragazze, ho sempre iniziato applicando la mia base, il mio scotch che non vuole stare appiccicato, e in più ho applicato questo matitone bianco shimmer della Basic, per rendere ancora più luminosi i colori che andrò a mettere. Il primo colore è un giallo e utilizzo, indovinate un po', questo qua della palette Shimmer, il più giallo, diciamo. Insomma, una mescolanza tra questo colore e il Bright Future di MAC, per palpebra mobile, che ormai abbiamo imparato tutti qual è. Non è un pennello a sezione molto sottile, questo qua è un po' a sezione larga, però va bene uguale. Appunto, essendo un colore troppo shimmer, ci vado a mettere sopra il Bright Future, che è un po' più un giallo un po' più matte. È un po' più intenso. Ok, il secondo colore che andrò ad utilizzare sarà questo verde qui. Terzo, partendo dall'alto della riga dei verdi, questo qua, con un pennello per sfumare a casaccio, diciamo, spruzzandolo con un po' di Fix Plus perché è troppo pigmentato, sopra il giallo, lasciando sempre uno spazietto per arrivare alle sopracciglia. Questo, sempre con il nostro pennello da palpebra mobile, andiamo a prendere il mio verde preferito della palette Shimmer, che è questo qua. Dov'è? Questo verde qua. Un verde molto molto intenso, molto carino. Andiamo a prenderlo solo sulla punta del pennello e andiamo ad appoggiarlo tra il verde chiaro e il giallo, in questo modo. Ripassandoci tutta la piega dell'occhio e sfumandolo un po' sopra, così col verde chiaro. Andiamo a sfumare i due colori. A questo verde più scuro ci andrò ad applicare anche quest'altro qui. È una tonalità ancora più scura, una specie di verde bosco, e lo andiamo ad applicare solo alla fine qui. Anche questo sfumandolo. Ora ripetiamo tutti i colori andando a ridefinire bene il giallo e ad intensificare bene il verde più scuro. Dunque, come highlight questa volta utilizzerò due colori diversi. Il primo è il verde più chiaro, che trovo sempre nella linea dei verdi della palette Shimmer, il primo, molto molto chiaro. E sopra, giusto in prossimità proprio della linea delle sopracciglia, utilizzerò i miei soliti cristalli in polvere, il verde, così, che dopo andrò a sfumare insieme a tutto il resto, i cristalli in polvere, qua sopra, qua, e sfumate anche questi un po' all'ingiù. La sfumiamo.
Bene, tolto lo scotch, sempre con un pennellino per la palpebra, oppure se non vi trovate comodi con un pennellino ancora più piccolo, tipo questo, andate ad applicare sotto qui il verde che avete utilizzato nella piega dell'occhio. E ora per l'angolo interno dell'occhio andrò ad utilizzare il primo bianco della palette Shimmer. Qua sotto, sfumato anche poi con il verde, e qua. Andrò ad utilizzare il Black Track della MAC e la solita matita bianca sotto gli occhi. E facoltativo ovviamente le ciglia finte.